Un giorno a Teletabilandia appariva una cosa da molto lontano. Un giorno a Teletabilandia appariva una città. Un giorno a Teletabilandia appariva una città. Ciao! Che cosa è? Che cosa è? Che cosa è? Una porta. Una porta. Po apriva la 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 porta. Po entra. Po chiudeva la porta. Po chiude la porta. Po chiude la porta. Po. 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 volta! Uno, due, tre! E Po apriva la porta. Da lala, ciao po! Tante coccoleo! Lala e Po entravano dalla porta. Lala e Po entrano dalla porta! Siamo entrate dalla porta! Lala e Po chiudevano la porta. Lala e Po chiudono la porta! Ciao, ciao! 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 Ma che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Dipsy vedeva la porta. Oh! La porta! La porta! Dipsy bussava alla porta. Dipsy bussava alla porta! Dipsy bussava alla porta! Uno, due, tre! E Lala e Po aprivano la porta! Ciao Dipsy! Ciao Po, ciao Lala Tante caccole Tante caccole Dipsy, Lala e Po entravano dalla porta Dipsy, Lala e Po entrano dalla porta Siamo entrati dalla porta Dipsy, Lala e Po chiudevano la porta Dipsy, Lala e Po chiudevano la porta Ciao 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 guarda che cos'è? che cos'è? Tinky Winky vedeva la porta la porta la porta la porta Tinky Winky bussava alla porta Tinky Winky bussava alla porta Tinky Winky bussa alla porta Uno Due Tre E Dipsy, Lala e Po aprivano la porta Ciao, Dinky Winky Ciao, Dipsy, ciao, Lala, ciao, Po Tante coccole Tante coccole Tinky Winky, Dipsy, Lala e Po entravano dalla porta Tinky Winky, Dipsy, Lala e Po entrano dalla porta Siamo entrati dalla porta Tinky Winky, Dipsy, Lala e Po chiudevano la porta Tinky Winky, Dipsy, Lala e Po chiudono la porta Ciao, ciao Poi, la porta spariva Tinky Winky, Dipsy, Lala e Po, la porta Non c'è più Tante coccole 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 Tante coccole